S'affacciava la finestra la sera. S'affacciava la finestra la sera, davanti a sé il lago che increspava le onde lungo le rive, lasciandole passare. Un luogo suggestivo che incantava, un linguaggio celeste, dove acque si mischiavano al cielo e lo sguardo alle cornici dei monti. Ed iniziava a sognare nel blu della notte di quel lago incantato ed il cielo inondato di stelle brillanti che parean gioielli. Il riflesso del lago argentato specchiava i suoi sogni che puntualmente il vento provvedea a portare via. Li aveva inseguiti a lungo i suoi sogni, lasciandoli fluire, trasportati da quella corrente che fluttuante in un vortice dissolvea. Quel lago incantato e luogo di poesia. Che la vita le avea cambiato con pensieri aggrovigliati e rimase ferma ad ascoltare. Un lago calmo con la sua breva. Nella sua leggera brezza mettea tutto a tacere nel tempo, con il pacato silenzio. Il lieve respiro dell'aria, che profumava dei fiori di azalee, e che si innondava sulla sua pelle quasi parea lo sfioro di una carezza. Il suo corpo era fermo ad ammirare i suoi movimenti. Gli occhi attenti al luccichio, che profondea sulle onde increspate e bianche. Avea assaporato quella leggera brezza che, i lago e è, chiamavano breva, e per la prima volta quel mattino avea respirato aria che racchiudea tutta la dolcezza del suo cuore. Nessuno potea turbar le sue emozioni. Unicamente si sentia qualche rumore, ma non era il suo cuore. Erano gli scaffi che se ne andavano. Da una sponda all'altra ritornavano, poiché a volte in fuga, talvolta così vicini ma così lontani, il lago nascondea i segreti degli umani. Eppure il cuore non avea confini e facea tornare come bambini. Ma il cuore tuo era di pietra e riposava sul fondo in mezzo alla creta. Il suo fondo sconfinato le accendea la fantasia, un luogo rinomato, profuso di maestria. Un dì una farfalla volerà nell'azzurro, con le sue ali un disegno bizzarro, e sopra un lago di ghiaccio l'avvolgerà in un abbraccio. Chissà se un giorno, aspettando il silenzio della notte, con la calma dell'anima, il suo lago dell'altrui sorte riuscirà a restituirle i suoi sogni.